Ciao a tutti, amici del cancro. Benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami cancro, tendenze energetiche generali per la seconda parte di febbraio 2023. Abbiamo la carta del matto. Amici del cancro, periodo di nuovi inizi probabilmente. Quando c'è la carta del matto si parla di nuove avventure, di un entusiasmo rinnovato. È una carta che parla anche di sentimenti di fiducia e di genuinità. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto poi nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi. Sempre nella descrizione del video trovate il corso gratuito di tarocchi e il link alle previsioni semestrali. Poi per chi invece volesse contattarmi via mail trovate la mail scritta qui. Bene, allora ragazzi cominciamo con un 9 di bastoni al contrario e la carta della stella e poi abbiamo un re di coppe. Allora, il 9 di bastone al contrario mi dà come la sensazione che ci sia qualcuno che si sia un po' arreso, che abbia come depositato le armi. Abbiamo anche poi un 10 di spade qui, quindi probabilmente c'è una questione con questo 10 di spade che anche un po' vi fa soffrire o vi ha creato della sofferenza. Quando arriva la carta del matto perché c'è voglia di lasciarsi indietro il passato per ricominciare verso nuove avventure. E qui potrebbe proprio essere il caso del 9 di bastoni al contrario. Abbiamo poi anche la carta della stella e la stella mi parla in realtà di una rinnovata speranza o di un nuovo tipo di sogno, di obiettivo che potreste avere in questa seconda parte di febbraio. E essendoci comunque questo re di coppe, ragazzi, per qualcuno fa riferimento a una persona che potrebbe essere a livello romantico, per qualcuno invece potrebbe fare riferimento al padre o a una paternità, magari, perché no, al fatto di come si vive un certo tipo di genitorialità. Ovviamente non è per tutti questo tipo di messaggio. Però ho come la sensazione che qui ci sia una nuova persona, diciamo così, come obiettivo. O un nuovo modo di essere, perché ricordiamoci che comunque quando ci sono le figure si tratta o di un atteggiamento o di una persona. In questo caso, se fosse un atteggiamento, un modo d'essere, un'energia, è come se ci fosse la voglia di andare più a fondo, o nella relazione con qualcuno, che può anche essere una relazione lavorativa, per esempio, o in questo caso magari proprio con una persona a livello romantico, un padre. Adesso poi lo andiamo a vedere meglio con i mini tarocchi. Allora, questo 10 di spade mi dice che qui il ciclo che si vuole iniziare con il matto in realtà non è ancora completamente chiuso. C'è ancora una sofferenza che in qualche modo vi porta giù. C'è poi una regina di bastoni, la sacerdotessa e il 10 di bastoni, quindi qui si parte con un 9 di bastoni e si termina con un 10 di bastoni. È come se ci fosse l'arrivo di una persona, di questa regina di bastoni, che in qualche modo vi fa fare luce su certi lati vostri interni. Avete comunque due carte di forte canalizzazione. La stella viene anche considerata una carta di guarigione e la sacerdotessa una carta di comunicazione con il sé superiore. Quindi ho come l'idea che la conoscenza con questa regina di bastoni potrebbe aiutarvi a trovare un po' di più quello che è la vostra verità, a trovare l'equilibrio, a superare quello che è il momento difficile che state attraversando. E, insomma, è un po' come arrivare a questo 10 di bastoni, no? Quindi al liberarsi appunto del passato per dare
per dare il passo a questo matto, a questo nuovo inizio. Andiamo a vedere carta per carta, andiamo a vedere il 9 di bastoni al contrario. Fante di bastoni al contrario, 2 di spade al contrario, 7 di bastoni al contrario e 5 di coppe. Sì, sicuramente può essere una delusione dovuta ad una persona, perché abbiamo un fante di bastoni più che a una situazione in sé. Allora, questa persona potrebbe essere una persona che in qualche modo vi ha deluso varie volte, mi verrebbe da dire, e avete un po', siete un po' stufi, insomma, di lottare da soli, di non vederci chiaro, di essere sempre in questa fase di titubanza. È un po', ripeto, come se vi foste arresi o come se foste talmente stanchi da dire ok, basta, lascio andare. Andiamo a vedere la stella. Si parla di sogno, qui con questa stella perché abbiamo anche un 9 di coppe, quindi ho come la sensazione che qui si tratti semplicemente di prendere una scelta e con la forza, si parla di forza di volontà e di una scelta superata con successo, quindi vi dirò che arriverà a un certo punto dove semplicemente sì, vi verrà quest'idea, questa illuminazione, questa presa di consapevolezza, può anche essere che farete un sogno letteralmente premonitore, però è un po' come se trovaste l'input, qualche cosa che vi dà la spinta. Andiamo a vedere questo re di coppe. Wow, 9 di pentacoli. Sì, ne voglio ancora una, perché ho la sensazione che sempre... Sì, ho la sensazione che abbiate voglia di iniziare qualche cosa di concreto, qualche cosa di appagante, se vogliamo, qualche cosa di maturo. mm? Per qualcuno potrebbe essere con una persona del passato, considerato che c'è la luna, e magari questo re di coppe è qualcuno che a cui voi state pensando che risale al vostro passato, o per qualcuno la luna, se proprio non avete nessuno del passato, non volete che gli ex rientrino, la luna fa riferimento a come voi vedete l'appagamento. Sento che c'è qualche questione legato al risultato, come se aveste dei metri di, è brutto dirlo, però giudizio dipendenti dal tipo di risultato che ottenete, dal tipo di risposta che ottenete. Ed è un po' una proiezione, visto che c'è la luna. Cioè, è come quando, ok, se la persona fa così, allora vuol dire questo. Però è una vostra proiezione. È un po' come se, sì, appunto, state valutando il risultato che avete dalle vostre azioni eh, più che la questione emotiva. Quando c'è la luna è perché certe emozioni sono ben nascoste. Il fatto che si dice che la luna nasconde delle cose e si parla di emozioni che normalmente sono quelle emozioni che si tende a reprimere, quindi la rabbia, la paura, la tristezza, no? Per non far vedere i propri punti deboli molte volte o altre volte perché sono lati troppo dolorosi, quindi si tende a non farli vedere. E qui è come se avessi bisogno di emancipare, di evolvere questo tipo di sensazioni, perché la paura comunque è una di quelle cose che blocca. Andiamo a vedere il 10 di spade. Giustizia al contrario e 8 di pentacoli. Ho come la sensazione che qui ci sia qualche cosa legato o al lavoro o a una quotidianità, ma ci sono comunque dei contratti in mezzo con la giustizia al contrario che bisogna rompere, che siano contratti fisici, scritti, o contratti di anime, è come se bisognasse romperli e qui lo vediamo. Qui c'è un 10 di bastoni. Romperli cosa vuol dire? Sciogliere il nodo karmico,
che si crea con questa anima. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Wow, amanti e 3 di bastoni. Ragazzi, potrebbe essere una persona nuova che entra nella vostra vita. Ora, il fatto che qui ci sia un re e una regina, per qualcuno fa riferimento proprio ai genitori, per qualcun altro non fatevi, diciamo, condizionare dal sesso della figura, perché si parla di energia, quindi questo potrebbe essere un uomo e questo potrebbe essere una donna, potrebbe essere 2 uomini o 2 donne, ok? Nel mondo fisico, quindi non vi fate condizionare troppo da questo. Sta di fatto che con questa regina di bastoni può nascere una relazione veramente in armonia o, essendoci comunque una carta di avanzamento come il 3 di bastoni, può essere che questa persona vi dia il là per fare quella scelta che qui si inizia a intravedere, ok? Perché comunque quando c'è la carta degli amanti si parla anche sempre di una scelta tra il vecchio e il nuovo. E abbiamo il matto. Il matto parla di nuovi inizi. Può anche essere che semplicemente, se non è una persona, ipotesi, che ad un certo punto vi trasformiate in quello che è la regina di bastoni. Fondamentalmente vuol dire che prenderete in mano il vostro potere personale, il vostro potere decisionale, il vostro potere di plasmare la materia, come la carta del mago. Il mago, l'alchimista, è colui che trasforma l'energia pesante in energia preziosa, è quello che trasforma il piombo in oro. Andiamo a vedere la sacerdotessa. Abbiamo un re di pentacoli e un re di bastoni. È come se riusciste a vedere chiaro tra 2 persone. Ricordatevi che la sacerdotessa è colei che vede quello che altri non vedono. Ha il sesto chakra e già tutti gli altri anche il sesto chakra aperto. Quindi qui è come se ci fosse il vederci chiaro all'interno di una situazione, magari proprio tra 2 persone. Ripeto, per qualcuno è una questione lavorativa, ragazzi. Qui c'è qualche contratto che o non si riesce a sciogliere, o mi parlano di penali, quindi può anche essere che ci sia qualche questione, qualche penale, che voi dobbiate affrontare nel caso, decidiate di scindere il contratto prima del tempo. Andiamo a vedere 10 di bastoni. La temperanza e la regina di coppe. Guardate, la temperanza è una carta di guarigione, ragazzi, quindi sento che comunque si va verso l'equilibrio. C'è bisogno, sì, di lasciarsi indietro questa questione, che sia una situazione o che sia una relazione, il 10 di bastoni dà il passo al matto, ok? Quindi è quella carta che vi dà la possibilità di lasciarvi indietro certi pesi, certe responsabilità e certe aspettative che non sono vostre e voi occuparvi di iniziare ad amare voi stessi. Quando c'è la regina di coppe, io la sento sempre un po' come il diventare una madre migliore per se stessi e si fa proprio attraverso il riequilibrio delle due forze, mente e cuore. Imparare a parlarsi meglio, imparare a perdonarsi, incoraggiarsi. Devo dire che ci sono tante figure, però nella seconda parte, diciamo nella parte finale del mese, vedo che le cose sono a livello energetico un po' più serene, un po' più leggere rispetto all'inizio, dove c'è questa situazione che un po' vi fa sentire senza armi. Non dico indifesi, però stanchi, come se non aveste più energie da mettere in certe discussioni e vorreste semplicemente andare avanti per il vostro obiettivo, il vostro progetto. Qui c'è uno stacco, c'è un cambio, c'è una scelta, c'è un prima e dopo, quindi credo che molte persone se qui si sentiranno stanche per come stanno andando certe cose, nella seconda parte del periodo si inizia a vedere
Fondamentalmente vedo che ci sono tante persone, quando c'è un re di pentacoli, la regina di coppe, sono persone che vengono in aiuto e essendo la regina di coppe vicino alla temperanza, per qualcuno si tratta di un terapeuta, di un ritiro spirituale, di un seminario, di un corso a cui magari parteciperete che vi letteralmente farà guarire il cuore, non del tutto, però sapete, sono quei piccoli pezzi del puzzle che piano piano mettete in ordine facendo dei percorsi di crescita, leggendo un libro o appunto imparando a parlarvi bene. Andiamo a vedere una credenza limitante che potrebbe esserci in questo periodo. 2. Perché ho paura di non essere sufficientemente apprezzato o riconosciuto? Wow. Mm. Perché ho un atteggiamento possessivo? Interessante. Fatemi sapere come vi risuonano queste due credenze. Un ultimo messaggio da parte delle Fatine. Io intanto voglio ringraziare tutte le persone che stanno sostenendo il canale con i like, con i video, con le donazioni, con i commenti. Io i commenti li leggo sempre tutti e mi fa sempre molto piacere leggerli, quindi grazie a chi si prende il tempo di lasciarli, insomma. Andiamo a vedere. Oh, wow! Questa carta vi dice che siete benedetti in un certo modo, ehm, tutti i giorni della vita, io vi direi, qui avete la stella anche, e che è possibile per voi, anche per voi, benedire gli altri comunque. E poi abbiamo intenzioni pure. Ecco, questa carta vi invita a manifestare i desideri del vostro cuore in modo che le vostre intenzioni siano per il più alto bene di tutti, non solo per il vostro. Cari amici del cancro, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura sia stata di ispirazione, insomma, che sia d'aiuto. Potete sempre mettere like per farmelo sapere. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!